Arthur Young, representing Bucktown, like a living's cock back. Niggas better duck down, face down, you know the routine, the cream, earrings, you know the drama Biggie brings. Let's get it on, nigga. Biggie Smalls, try to kill us. Jump with the dogs and jump back. Now we in a van box. It's in a your handbag. Your knapsack, it in a your backpack. This melody your girlfriend can talk. Some boy not know this. I'm only come around like tourists on the beach with a few club sodas. Bedtime stories and pose like them names of Norris. I don't know the real hardcore. Cause sandals and a buck too. It hugs them with the way them got to. And won't think twice to shot to. Don't make them spot you unless you carry guns. So grab my gun, check it. Big Papa, throwing niggas off of cliffs, smoking splits, disappear with my bitch in a Mitsubishi Eclipse. Read my lips, I kill you, blood is spilled too. Did I say thank you? I grant you three wishes, cause I be the genie. Niggas is ass out like fat bitches in bikinis. Read between the lines, see what I see. I see the diary of a sick bastard. Junior Mafia blaster, Ruger's on the hips, bought coke to flip chips, bought bullets to fill clips, check it. Putting coke in corner store bodegas. In the back room playing Sega. Street Fighter 2. I'm inviting you. Get your writing crew. And ain't going wild. Buonasera a tutti, benvenuti Zivago Bibambù questa sera assieme a Calibro 40 Nasty Broker. Buonasera. Bella. Buonasera a voi. Buonasera Metti. Buonasera, buonasera a tutti, buonasera. Allora andiamo subito all'Illuminati Calibro 40 Nasty Broker. Tune to the sounds of Young Lee. È gravità zero, il volto di un alieno. Tu sei un rettiliano, io sono un faraone. Illuminati, come dice KK, all'illuminati, all'illuminati. È gravità zero, il volto di un alieno. Tu sei un rettiliano, io sono un faraone. Illuminati, come dice KK, all'illuminati, all'illuminati. Alzo il grado, aggiungo un altro strato. Corazzato, cingolato, sempre più blindato. E sparo weed da questo cannone. Verde militare, è il colore 80 bpm in trasmissione. Si alza l'alettone quando spingo l'acceleratore. Yaman, yeah, yaman, yeah. Tu vesti Calvin Klein, io vesto e sento Gucci Mane. Mi faccio i cazzi miei e mangio solo con gli dei. Di rime non plotone, futuristica e passato. Mi trovi su Plutone, Young Lee è testimone. Salgo queste scale fino a toccare il cielo. L'eurella strumentale e sono più leggero. Gimme more di nero. Sputo sul vostro hardcore. Ascolto il vero. Nessun pensiero. Smocco sereno. E gravità zero è sempre più lontano. È gravità zero. Il volto di un alieno. Tu sei un rettiliano. Io sono un faraone. Illuminati. Come dice KK. All'illuminati. All'illuminati. È gravità zero, il volto di un alieno. Tu sei un rettiliano, io sono un faraone. Illuminati, come dice KK, all'illuminati, all'illuminati. Vengo dal cielo a terra, prendo sti frali a perdo. A testa in giù guarda la terra dove stai strisciando. Sei un verme, parli, parli, non hai più i mezzi validi. Sei un tipo da due spicci, io il tipo in stile 50. Cos'è che ridi, ridi un cazzo, il mio compare è pronto. Cos'è che ridi, ridi un cazzo, il mio compare è pronto. Cos'è che ridi, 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 cos'è che ridi. Arrivo e porto il fuoco e tu la torcia umana tronco. Di legno non va a segno neanche con la troia che ti sono.
sogni ho. Teta e fra di fa saltare il posto oh. Nel club o la spogliare lista, mi trascina nel privé, il primo della lista impareggiabile. Sono il tuo Superman come ad Eminem, inesorabile. Ho rime strofa, la tua lady vuole sempre me. È gravità zero, il volto di un alieno. Tu sei un rettiliano, io sono un faraone. Illuminati, è come dice KK. All'illuminati, all'illuminati. È gravità zero, il volto di un alieno. Tu sei un rettiliano, io sono un faraone. Illuminati, è come dice KK. All'illuminati, all'illuminati. All'illuminati calibro 40, Nastri Broker, sempre Zivago, Bibambù. Allora, all'illuminati, ve lo voglio chiedere. Spieghiamo un po', parliamo con calibro 40. Buonasera sempre, eh? Buonasera. Ci siamo. Okay. Quindi, all'illuminati, voglio chiederti un po' questa allusione, all'illuminati. Spiega un da po' cosa viene questo nome. Da cosa viene questo nome, sì. Ma questo nome in pratica, vabbè, ci tengo a precisare che non c'entra comunque niente con l'illuminazione. L'illuminazione di casa, no. Forse più quella che, no, che con le massonerie o illuminati, comunque non c'entra. Non è una sortatina proprio presa in giro, però comunque noi abbiamo la nostra piccola setta per quanto riguarda comunque la musica. Siamo illuminati dalla musica e poi comunque l'idea è venuta soprattutto a Nasti. E allora sì, Nasti, eccoci, avvicinati Nasti, vieni qua fra noi. Eccoci. In pratica viene fuori dal fatto che due anni fa così giravano le magliette con sopra i simboli massonici e vedevo che comunque andava di moda questa sacco cosa, ragazzi, visto che comunque affascina sempre, no, curiosità sulle cose misteriose, i complotti, queste cose qua. Ho detto vabbè, scriviamo un ritornello per invogliare un po' la massa ad ascoltarci un po' di più, no? E allora, ricordiamo, in compagnia di Calibro 40 e Nastri Broker, noi stiamo presentando il loro nuovo album, nato da questa collaborazione, Bastardi senza gloria, ripreso dal film della regia di Quentin Tarantino, e quindi diciamo che questo album presenta e cerca in parte di spiegare un po' la questa tipologia di genere, insomma. Abbiamo Bastardi senza gloria, è quel film, una storia dove ripresa diciamo in tempi di guerra del nazismo nella Francia della seconda guerra mondiale, dove un gruppo di 8 soldati americani ebrei erano praticamente riconosciuti per le loro caratteristiche abbastanza feroci e per i marchi che lasciavano poi sulle professore, loro vittime. Professore, eccomi, mi scusi, sto io non ho un po' di storia su... Io non ho studiato, posso Bastardi senza posso gloria, tornare domani? Spieghiamo un po' il concetto del... No, voglio far capire un po' da dove è stato preso questo titolo, no? E poi chiaramente loro hanno avuto questa intuizione e hanno ripreso un po' musicalmente questo tipo di regia, insomma, abbastanza forte, pulp, no? Facciamo un applauso a questi ragazzi, se lo meritano, lo metto. E allora, chiaramente correggetemi se sbaglio, sì. No? Voglio dire, no, giusto, in parte è ripreso comunque. Ho studiato. È andato bene, dai, 7 e mezzo. Ho studiato, meno male, ho preparato l'esame. E allora, quindi, senza perderci oltre, presentiamo questo nuovo album che è uscito il 15 gennaio del 2015. Andiamo avanti assieme a Calibro 40, Nastri Broker con Big Sky Ante. Yeah. E brutto muso per la city, tratto solamente busy tra falsi sorrisi. Ho due telefoni, uno per la pussy ed uno per gli affari. Dillanca agli altri, il calibro cavalca i mari. E poi compari, fai rifare i piani, torno dal passato. Marchi male a dire il peccatore, non peccato. In zona sai che stai facendo tutto male. Vuoi prendere il mio posto, ma tu al massimo mi puoi imitare. Ho sofferto e quando rappo ti accorgi che sono su un altro sistema solare. I tuoi occhi prendono fuoco.
fuoco. Volo in alto sopra i sogni, sopra i sentimenti, frate, perché giù ho lasciato sempre il vuoto. Guarda su, questa notte il cielo brilla, nell'inconscio di ogni uomo accendo la scintilla, ed è una pioggia di cometi, di cometi, pioggia di cometi, di cometi. Guarda là, non è una semplice stella, è un esercito di luce, scende sulla terra come pioggia di cometi, di cometi, pioggia di cometi, di cometi. Sto su un altro pianeta, un'altra lega, Super Saiyan del trap, Vegeta, brilla di luce propria, stella cometa, tu dimmi neanche la copia, zitto e crepa, Big Sky Hunter come Predator, incrino l'asse terrestre, Armageddon, Sifik mi inseguono dal passato Terminator, lo stile gli è rimasto troppo indietro, obsoleto, noi vi inghiottiamo, buco nero, già decolliamo, verso il cielo, verso l'infinite oltre, tu sei già finito, ti ho doppiato, stile raddoppiato di parecchie volte. Guarda su, questa notte il cielo brilla, nell'incrocio di ogni uomo accendo la scintilla, ed è una pioggia di cometi, di cometi, pioggia di cometi, di cometi. Guarda là, non è una semplice stella, è un esercito di luce, scende sulla terra come pioggia di cometi, di cometi, pioggia di cometi, di cometi. Apro un cassetto, prendo i sogni e li nascondo dentro, li chiudo con un lucchetto per tutto il tempo, perché abbandono il mondo con la testa e con il cuore, da qui osservo tutti, chi bestemmia, chi prega il Signore, guardami, adesso penso solo a me, quando torno fissa in cielo questa pioggia di comete che fa luce nella notte, è un bagliore, tu guarda più in là di una semplice realtà che si impone tra, tra una luce che ti illumina il cammino e quattro mura spente, il tuo obiettivo è sempre più vicino, viaggio su una linea parallela, linee opposte tra di noi, io il condor che vola sopra gli avvoltoi. Guarda su, questa notte il cielo brilla, nell'incrocio di ogni uomo accendo la scintilla, ed è una pioggia di cometi, di cometi, pioggia di cometi, di cometi. Guarda là, non è una semplice stella, è un esercito di luce, scende sulla terra come pioggia di cometi, di cometi, pioggia di cometi, di cometi. Bip Bambù, Zivago, calibro 40, Nasty Broker. E allora, come consuetudine, vi spiego, poiché è la primissima volta che ci conosciamo, noi siamo qui per darvi supporto e presentare i vostri lavori musicali. Quindi io farò qualche domanda di riferimento alla vostra produzione musicale. Cominciamo col capire da cosa è nata questa vostra collaborazione. Ok, la nostra collaborazione è nata grazie al nostro produttore, quello che ha prodotto le basi, Young Lida Finest, che io comunque da un po' di anni che sto con lui, diciamo 2007, e anche Nasty Broker mi pare più o meno, però non ci siamo mai conosciuti, lui lavorava con tutti e due, ci ha detto ma perché non fate questo, fate un featuring, fate una canzone insieme, non l'abbiamo mai fatta fino all'anno scorso. Quindi è stata un'intuizione di Young Lida Finest, il vostro produttore. Sì, ha detto proviamo a fare un disco tutti insieme, io faccio le basi e voi unite i vostri due stili, che comunque sono diversi ma possono andare bene insieme. Complementari. E quindi abbiamo provato questo disco insieme. Oh, Nasty Broker, mi hai accennato poc'anzi che hai una produzione musicale abbastanza lunga che inizia dal 95 fino ad arrivare ad oggi, con il lavoro assieme a Calibro 40. Abbiamo la bellezza di 40 brani sugli store, quindi su iTunes, su Amazon, su Spotify, e come posso dire, cioè, il mio primo album si chiama Street Music, l'ho fatto che avevo 13 anni. Poi da lì ho iniziato a fare dei percorsi miei sperimentali, arrivando nel 2007 a fare Torre di Babele, e da Torre di Babele sono arrivato a Default. Quando c'è stata la crisi in Italia mi sono ispirato a quello, e Default da il primo che ho fatto con Young Lee. Siamo nel 2010? Sì, Default è uscito con la Def Jam, che è un'etichetta californiana. Piena crisi 2010. C'era già, è scoppiata nel 2010 e mi sono ispirato a quello. C'era Mario Monti in quel periodo che governava, e niente. I temi sono
sono rivolti soprattutto a un paese che non si dà da fare e dovremmo in pratica impugnare un po' le reti in mano e trascinarle verso di noi, insomma, darci forza tra noi giovani, ma vedo che questo ancora non...